La vecchia bionda appare Ciao belli, sono la vecchia bionda E tu, bella bambolona ciuffolosa Vuoi bere il mio drink? La vecchia bionda combatte Che la tzzose di mazza sguarrata Deve prendere la cordicella del suo Tampax E darle fuoco e farsela esplodere nella sua pucchiacca Perché sarà l'unica botta che riceverà nella sua vita Citazione di Priscilla La vecchia bionda reagisce Bruta sporca vacca dove stai mo' Con i tuoi consigli nobili Mi ci faccio la schiuma del mio cocktail Provoca poco, così no sta cannucce Ta faccia arriva a oro sacci a due E ta faccia setta permanentemente Altro che toradol La vecchia bionda pazienta Quelle sono le male lingue Tu non sei niente brutto ciccione che non sei altro Ti faccio una strascina che ti faccia arriva fino a nanza io colombo Un poco di pazienza La vecchia bionda riflette Bella pupatelle mamma Ma tu ora fai un incontro Prima che tutta panna che tiene un corpo Ha diventato ricotto Ti ha già buffo i parole La vecchia bionda augura Buon compleanno Emilia Tutta per te Auguri Un bacione Ciao